Buongiorno amici, anzi buonasera visto l'ora. Sono al castello di Monica del Garda. Sono spaventati anche gli uccelli. Si sono preparati pure loro. Adesso inizia il video, si preparano tutti, eccoli là e noi entriamo. A parte gli scherzi, questo è il castello di Monica del Garda. Avevo già fatto un video qualche mese fa, ma visto che ero in zona ho detto rientriamoci. Questo castello ha una grande particolarità, che è tuttora abitato, quindi è un borgo in realtà, è abitato, ora lo vedrete. Adesso il castello è disposto su 3 file, quindi la fila di destra, la fila centrale e la fila di sinistra. Ora vi faccio notare anche, poi vi do qualche indicazione storica. Vedete quella bambina? Chi ha visto il video l'altra volta se la ricorda, è una statua che ha messo lì il proprietario ed è un po' inquietante. L'altra volta c'erano qua dei signori qua a destra che mi hanno raccontato tutta la storia di questo proprietario, ora non me lo ricordo bene, comunque che ha messo questa statua, ma non mi ricordo il motivo. Facciamoci un giretto qua dentro. Allora, intanto vi dico che questo castello sembra che la costruzione viene fatta risalire intorno al X secolo. Anche se però non vi sono fonti che ne attestino con certezza la data di edificazione. Ora, altra nota importante, poi alla fine facciamo un giro anche fuori perché è fantastico fuori, però facciamo un giro qua dentro. Ma immaginate vivere dentro un castello. Ora, la struttura che vedete veniva utilizzata dagli abitanti come rifugio in caso di incursioni nemiche e soprattutto è stato edificato per proteggersi dagli Ungari, e qui la gente ci abita, ma guardate, qui parcheggiano, là ci sono dei bambini che vivono nel castello, eccoli là, ora non li inquadrò da vicino da lontano, che stanno giocando, e mi domando come deve essere suggestivo abitare dentro un castello. Vabbè. E i bambini. Ora, leggevo che nel corso dei secoli la struttura poi non ha mai subito grandi cambiamenti e ha mantenuto, intatta la sua natura di rifugio difensivo. Infatti si vede, queste mura sono veramente molto grosse, molto... Ora vediamo là che c'è, a parte le indicazioni che vi sto già leggendo io, ma vi faccio vedere anche questa bella fotografia che vi dà un'idea, visto che non c'è il drone, ma immagino si possa anche far volare, facciamo il drone qua. Guardate. Poi noi adesso, come vi ho detto, usciamo, e quando vi ho mostrato la porticina che ho detto usciamo, eravamo qua all'interno e tra poco usciamo di qua, vi faccio vedere tutto questo parco e se non ricordo male c'è anche una bella vista sul lago. Guardate che torre, però essendo abitato quindi non si pagano biglietti e non si può visitare la torre, insomma. Però stavo guardando con la bambina, ma è inquietante. Vabbè, adesso facciamo un giro da questa, vi faccio vedere anche la via Castello 3A e poi andiamo a vedere il giardino fuori. È sempre suggestivo non venire nei castelli, magari una volta ci vengo anche di sera.
Ora leggevo che il castello non è stato mai abitato da nobili, è proprio stato costruito a scopo difensivo. Che carino qua. Immaginate, uno abita qua, si mette qua, si siede fuori. Qua ha messo le sedie, si siede fuori e sta qua nel castello. Bene, adesso usciamo e vediamo com'è fuori. Hanno messo anche questi vasi, parcheggio privato, e sopra hanno messo questi vasi con le piante, vedevo, però almeno uno c'erano delle piante dentro, piantine che uscivano, qui no, ma sono proprio alte, vedete che roba. Andiamo a vedere un po' fuori com'è. Ecco, immaginate i bambini che qui giocano, adesso vedo che stanno giocando, vengono dall'altra parte, e uno che abita qua, cioè escono e vengono a giocare qua, guarda che bello. Ci spostiamo di qua, non disturbiamo. C'è questi bambini, vedete, abitano qui e hanno tutto questo posto per giocare. È stupendo, ma guardate che imponente. Ah, c'è anche la luna. C'è la luna. Ma mi sembra che non sono neanche italiani sti bambini. Magari hanno affittato un appartamento qua dentro perché sentivo che parlavano inglese. Eccola qua la vista. Eccola qua la vista. Adesso vi faccio vedere. Tanto guardate che bello. Quindi se venite da queste parti, Muniche del Garda, fate un giretto qua perché è veramente bello. Qua poi si scende, si esce dal castello e qua, aspettate che scendo un attimo, vi faccio vedere, c'è in mezzo agli ulivi c'è questa vista meravigliosa del lago. Guardate che spettacolo. Vedete? È veramente fantastico. Peraltro adesso io, già che sono qua, faccio un altro video e vado a, aspettate che mi giro un attimo, eccomi qua, e vado giù al Porto di Monica a bermi un caffè. Vi do ancora una panoramica da questa parte, guardate che bel posto, è veramente bello, suggestivo, quindi io vi saluto, spero che il video vi sia piaciuto, ricordatevi di iscrivervi al canale, molto importante. E aspettate che vi do la panoramica. Eccola qua. E vi ricordo anche che iscrivervi al canale è gratis, non pagate niente, però mi date una mano perché avere più iscritti, come ho spiegato in tanti video, è molto importante. Ora non vi sto a raccontare di nuovo, lo sapete, no? Perché è molto importante avere molti iscritti. Va bene, io vi saluto, spero che il video vi sia piaciuto, vi do una panoramica anche del castello da questa parte, guardate che spettacolo, e ci vediamo in un prossimo video.